Happy birthday to me Estrimo un desiderio C'è nessuno? Che stai facendo? Stavo festeggiando mio compleanno Ma nessuno ha festeggiato da solo? Sì invece, mi sono preparato tutto da mangiare E' tutto per me Solo per me Ma sei lacrimando? No, è solo c'è la carta Guarda Aspetta Ma, ma Stai lacrimando ancora? Mi sento solo Non voglio più stare Da solo Tant' auguri a te Tant' auguri a te Tant' auguri a te Tieni Hai espresso un desiderio? Sembra che sia già verato E' tutto per me Detta